Ascoltami, è molto doloroso. Solo a pensarci muoio di vergogna. Ma se proprio vuoi, Enrico, ti dirò perché non possiamo sposarci. Dimmelo, Marina, per favore. Togli le mani di dosso, Enrico, merda. Lasciami in pace. Marina, ti prego. Dimmelo, per favore. Portatelo via. Portatelo via. Marina. Dimmelo. Marina, sono giorni che sto cercando una spiegazione, ma non riesco a trovarne una plausibile. Non la trovo, non ci riesco. Io non sto giustificando quello che ha fatto mia madre. La sua colpa è imperdonabile. Ma perché devo essere io a pagare? Perché deve pagare anche mio figlio? Enrichetto è un bambino. È ingiusto. Sai, poco tempo fa ho scoperto un'infamia che commise mia madre in passato. Un fatto terribile. Mi sono sentito vuoto dentro. Mi è crollato addosso il mondo intero. Io non sapevo più. Non sapevo a cosa aggrapparmi. L'unica cosa a cui potevo rivolgermi eri tu, Marina, soltanto tu, il mio amore. Il sentimento che provavo per te, Marina, era la cosa più bella e importante della mia misera vita. Perché, sai, io ci credevo. Io ci contavo su quell'amore e non avrei mai pensato che si trattasse di uno sbaglio. Come invece si è rivelato, ma finalmente ho capito di aver commesso un errore. Un errore che mi potrebbe costare la vita. Non avrei mai immaginato che il sentimento che mi lega a te lo avrei pagato con la morte. Non l'avrei mai immaginato, Marina. Eppure ti giuro che non riesco ad odiarti. È più forte di me, credimi. Non ci riesco. Non posso, amore mio. Spiegami, Marina, ti scongiuro. Non mi lasciare con questo tormento, non mi abbandonare con questa angoscia. Ti prego, spiegami perché. Che è successo tra noi, Marina? Enrico, se lo sapessi, sarebbe molto peggio. Credimi, sarebbe ancora più triste. Marina, ti prego, aspetta. Marina, ti prego. Marina. Non posso dirtelo, Enrico. Se tu lo sapessi, il tormento sarebbe peggiore. Credimi, sarebbe molto più doloroso. Quale sarà la cosa tanto terribile che Marina non vuole farmi sapere? Papà! Papà, che cosa ti hanno fatto? Dimmi, dove vogliono portarti, papà? Insistono col processo popolare. Non osano consegnarmi al governo di Amos Parrietti perché non si fidano di lui. Papà, questa storia mi preoccupa. Se il paese è nelle mani del generale Parrietti, sicuramente sarà già cominciata la persecuzione contro tutti quelli che sostenevano il tuo governo. Non abbiamo più avuto notizie di mamma e non so niente nemmeno del mio bambino. Mi sembra tutto così confuso, accidenti, così assurdo. Ho paura. Ho paura anche di quello che questa gente potrà farti una volta concluso il processo. No. Puoi stare tranquillo, Enrico. Non mi accadrà proprio niente finché porterò il mio talismano. Sono protetto dalla potente magia di Govindo. La medaglietta che porto al collo è il mio scudo contro tutti i mali del mondo. Eugenio Mercadante può considerarsi al sicuro, ricordatelo.
Figlio mio, non aver paura. Io non permetterò che ti facciano del male. Tuo padre ti proteggerà come ti ha sempre protetto. Fin da quando eri un bambino, ricordi? Ricordi? Tu volevi che ti facessi sedere sulle mie ginocchia e che ti facessi dondolare e dondolare. E tu mi gridavi: più forte, papà, più forte. Hai sempre voluto di più, Enrico. Mi hai sempre chiesto di più. Perché io ti ho voluto così. Esigente e ambizioso. Forte e poderoso. E non devi mai cambiare, Enrico. Devi promettermelo. Quando usciremo da qui, ci vendicheremo di tutti i nostri nemici. E io voglio che tu sia al mio fianco nell'esecutivo. Papà, ti rendi conto del luogo in cui sei? No, tu ancora pensi alle vendette, non è possibile, svegliati! Ti avevo implorato, ti avevo avvertito, ti dissi di rinunciare, ti chiesi di... Mi chiamasti tiranno, mi offendesti, mi umiliasti! Un figlio che chiama tiranno suo padre non è più un figlio. Non sei più mio figlio, Enrico. Non lo sei! Non dire così. Tu non sei un mercadante, non sei un mercadante, non lo sei. Stai impazzendo, papà. Mi hai offeso. Papà, stai impazzendo davvero. Mi hai chiamato tiranno. Papà, ascolta, torna a te, ti prego. Ho cresciuto. E tu mi chiami tiranno. Mi hai chiamato tiranno.